Se non fosse per Grazia.it non avrei mai assaggiato il Nutellino al bar qui a Palazzo Mondadori e non avrei mai collaborato con tutta la gente con cui ho lavorato quest'anno. Se non fosse stato per Grazia.it non avrei mai detto così tante volte "We love it". Se non fosse stato per Grazia.it non avrei mai indossato colori pastello, messo un paio di zeppe, non mi sarei mai fatta la frangia, non avrei mai concepito lo smalto fluo, non mi sarei mai comprata una vita anni 20, non avrei mai visto rivivere gli anni 90. Grazie. Grazia.it. C'è. Plissé. Te vorrei. Degradé. Decontracté. Se non fosse stato per Grazia.it, non avrei mai usato tante parole con l'accento sulla E. Se non fosse stato per Grazia, non avrei un diario di ricordi, immagini dell'ultimo anno, avrei probabilmente un occhio meno curioso e non avrei fatto amicizia con un team di persone che si conosce. Se non fosse stato per Grazia.it, non avrei capito che è assolutamente normale pensare che questo colore è molto diverso da questo, che c'è tutta una sfumatura di colori in mezzo, ci si può ricavare un'iniziativa commerciale e non avrei conosciuto tante belle persone che la pensano come me. Se non fosse stato per Grazia, non avrei lavorato con queste tre ragazze, ma soprattutto potevate dirmelo che lo smalto speccato. Se non fosse stato per Grazia, non avrei mai pensato di scrivere articoli e fare interviste. Se non fosse stato per Grazia.it, non avrei mai pensato di parlare con Marina Abramovic di spazio e di astronauti. Se non fosse per Grazia.it, semplicemente non sarei la community manager del sito italiano più fico che c'è. Se fosse stato per Grazia.it, non avrei mai avuto la possibilità di condividere con tutte le persone che mi seguono la mia vita di ogni giorno, le mie piccole scoperte, i miei coup de cœur. Se non fosse stato per Grazia.it, love it! Se non fosse stato per Grazia.it non avrei mai dilapidato tutti i miei risparmi. Aiuto! Se non fosse stato per Grazia non sarei mai diventata tecnologica e avrei mai conosciuto un sacco di persone strambelle. Se non fosse stato per Grazia l'anno scorso non sarei riuscito ad andare al Festival del Cinema di Venezia e in più ho avuto anche la fortuna di incontrare uno dei miei idoli cinematografici del momento, che è Giorgos Lanthimos, regista greco. Se non fosse stato per Grazia.it non mi sarei divertito così tanto. Se non fosse stato per Grazia.it non avrei mai avuto una Eat Big Family. If it wasn't for Grazia.it I will never have the possibility to show my photos all over the world. Accrocchiare di, accrocchiare de, scontornare è il mio lavoro. It's a piece of a cake. Really, I love it. What? Ah, scusa, in italiano. Mi piace un sacco, è un pezzo di torta. Se non fosse stato per Grazia.it, non avrei avuto la scusa per comprarmi tutte queste padelle. Se non fosse stato per Grazia, non avrò mai imparato ad utilizzare i miei jeans e fare un bel turbante. Grazia.it ho imparato l'importanza del lettore, dobbiamo cercare di catturare la sua attenzione. Se non fosse stato per Grazia.it non farei tendenze. Se non fosse stato per Grazia.it non avrei mai scattato collezioni di papere, Bambi e la mia giardino. Without Grazia.it I would have never come up with the idea to do reviews of flipbooks, collage flipbooks, which I really love making and I hope you like to watch. Se non fosse stato per Grazia.it non mi sarei svegliata all'alba tutte le mattine. If it wasn't for Grazia, I would never have traveled so much and say
Grazie so many times. Se non fosse stato per Grazia, forse non avrei mai iniziato a scrivere per una rivista. Se non fosse stato per Grazia.it, non avrei mai fatto un articolo su Snooki, aiutando così molti italiani ad uscire dalla vergogna di Jersey Shore. Viva sempre Jersey Shore! Se non fosse stato per grazia.it non avremmo mai montato questo fantastico video. Ciao! I just love it. Grazia.it. Hello, ciao! Grazia.it. We love it. Grazia.it. Grazie a grazia. Grazia.it. Grazia.it. I love my team. Baci. Grazia.it. Grazia.it. Grazie, grazie. Bye. Grazia.it. Grazia.it. Happy birthday, grazia. Grazie mille a grazia.it.